Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario, ascendente Sagittario, Luna o Venere in Sagittario. Andiamo a vedere come sarà questo mese di dicembre 2024, ma soprattutto andiamo a vedere qual è l'adempimento spirituale a cui andrai incontro per il tuo massimo bene. Lo vedremo attraverso gli archetipi a cui tenderà la tua anima e gli eventi, cioè la realtà fenomenica che i tarocchi ci narreranno. Sono quegli eventi che la tua anima vuole che tu sperimenti affinché tu possa sempre di più ascendere alla trascendenza, espanderti, risvegliare la tua coscienza e praticare tale risveglio. A tal proposito invito tutte le ragazze nuove e i ragazzi nuovi a studiare i miei contenuti delle playlist L'arte sciamanica, l'arte del vivere e risvegliare la coscienza, proprio per andare a praticare l'arte sciamanica, l'arte, la magia pratica, la magia consapevole nella realizzazione del tuo destino, del capolavoro della tua vita. A tal proposito ho messo anche in vendita il mio primo libro che si chiama Il risveglio della coscienza e una tesi in naturopatia, e per chiunque lo desiderasse mi mandasse una mail a taromantic21@gmail.com. Detto questo, partiamo dagli archetipi di questo mese. Allora, vediamo qual è l'archetipo a cui la tua anima tenderà, il postulato imprescindibile entro cui si svilupperà la tua evoluzione in questo mese. Vediamo qual è l'archetipo, cosa ci raccontano. Abbiamo anche, scusate perché non l'ho preso, che poi vado a raffica, abbiamo il cielo di dicembre, dove abbiamo il sole nel tuo segno e quindi grande fermento, grande presa di posizione su ciò che sei tu, la tua vera natura. Abbiamo tutti i pianeti che ti accompagnano, i pianeti veloci, Mercurio in Sagittario per tutto il mese. Sarai spronato o spronato ad essere veramente chi sei, a quella cosa, quell'essenza che domina la tua natura. Poi sarai sostenuto o sostenuto anche da Venere che passa in Acquario, poi lo andremo a vedere l'amore come sarà, ma è una sorta di nuovo umanesimo l'Acquario, no? Una sorta di aprire nuovi orizzonti, nuove scoperte, aprirsi all'amore anche di più persone, no? Non avere più il concetto limitato, io amo solo una persona, ma saper distinguere e anche integrare nella distinzione. Io amo una persona ma ne amo anche un'altra. Amore non è soltanto l'intimità fisica, amore è il darsi. E quindi questa Venere in Acquario ti farà fare questo tipo di esperienza, e poi con il Marte che abbiamo in Leone, l'avevamo anche il mese scorso, ti darà la spinta nel tuo segno di fuoco a determinare quella tua essenza, ok? Allora, andiamo a vedere qual è il postulato imprescindibile entro il quale il cielo farà la sua comparsa nel tuo segno, qual è l'evoluzione archetipica. Sagittario, la regina. La regina, il divino femminile che è in te. Che tu sia uomo o donna non importa, è l'eterno femmineo, è il darsi, è la bellezza del darsi, è il fluire agli eventi, essere padroni, essere regnanti nel proprio subconscio, essere regnanti nella propria psiche e saper far fluire quell'energia, quella forza che solo il Sagittario, che vede oltre, che può fare, e quindi è il divino femmineo che si manifesterà in te con tutta la bellezza che ti compete. Sarai la maestà femminile, anche se sei uomo. Cosa vuol dire anche se sei uomo la maestà femminile? Quella comprensione, quel sentire profondamente l'altro e accompagnarlo nel suo viaggio ctonio, sotterraneo. La tua autorità verrà usata benevolmente per proteggere gli altri. Cioè, per proteggere gli altri cosa vuol dire? La tua autorità di divino femminile che incarni in questo mese, cioè del rapporto anche empatico, dell'empatia, della compassione, del sentire le emozioni, sarà un'autorità per gli altri e sarai un grande esempio. Questa è una stesa già bellissima, ok? Questo è l'archetipo per te in questo mese, che vai a integrare. Il darti. Il darsi si chiama amore.
Siamo qui sulla terra per darci, per imparare a darci agli eventi, a darci alle nostre emozioni. E questo ti permetterà di essere maestà femminile. Ok, andiamo a vedere qual è la sfida con questa maestà femminile. Sagittario. Sarai la regina o sarai il re, ma un re benevolo, o una regina, la regina benevola. Ok, qual è la sfida? Le radici, roots, le radici. Allora, sentire che i tuoi avi, i tuoi antenati ti hanno dato radici profonde su cui ergere una grande cattedrale. La tua cattedrale interiore si basa su quelle radici profonde che i tuoi genitori, i tuoi nonni, i tuoi avi ti hanno donato. Ecco, qual è la sfida? Mi mettono le radici. Per chiunque non l'avesse fatto, invito a fare le pratiche che vi ho messo nel podcast Magia Pratica 8, il culto degli antenati. Perché sentire noi siamo il prodotto della nostra genia e anche artefici del nostro destino. Noi siamo una coralità di spiriti, una pluralità di istanze. Noi siamo gli spiriti dei nostri antenati, dei nostri avi, dei nostri genitori, dei nostri nonni. Siamo lo spirito della visione dell'aquila, lo spirito del nostro animale totem. Siamo lo spirito del nostro bambino interiore, siamo lo spirito romantico, siamo il potere della parola, siamo lo spirito creativo, siamo il genio, siamo lo sciamano, siamo il mago, le maghe. Ecco, sentire che ogni volta che tu ti approcci alla vita, in ogni tuo singolo istante, hai queste radici è la tua sfida per andare incontro alla maestà femminile. Sentire che non sei sola, che non sei solo, ma sei accompagnato da tutte queste istanze e da queste forze. Ti daranno il vero potere, che è quello della maestà femminile. E quindi gli eventi che adesso andremo a leggere con i tarocchi sono gli eventi che ti metteranno in scena le scene perfette per riscontrare questo archetipo, per andare incontro a questo archetipo. Andiamo a vedere di cosa si tratta. Allora, vediamo un po' di cosa si tratta. Dicembre 2024, Sagittario. Il 1° dicembre abbiamo anche la luna nuova in Sagittario. È tutto a tuo favore. A tuo favore in cosa? Lo dicono gli archetipi, nel sentire il radicamento in te ed essere maestà. Ok. Nel regnare finalmente nella tua vita e non subordinarti alla tua mente razionale, al tuo ego o agli altri che sono immagini della tua anima affinché tu arrivassi a questa maestà. Andiamo a vedere quindi cosa accade nella realtà fenomenica per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario. Dicembre 2024. 7 di denari, vedo nuovi investimenti qua, o pensare su cosa fare. L'imperatore. 7 di bastoni e il cavaliere di denari. Guarda, nelle prime giorni del mese ti vedo pensare di rimettere ordine su più ambiti della tua vita e vedo che puoi riscontrare delle difficoltà o dei problemi nel rimettere ordine in alcuni ambiti, però questo non sarà per te una sensazione difficile, cioè come dire, non sarà una cosa difficoltosa, cioè incontri degli ostacoli, dei problemi. Questo ti spronerà ad avere la perseveranza che ha l'imperatore nel continuare a mandare avanti una certa impresa, un certo il tuo lavoro. Cavaliere di denari mi dice che il lavoro andrà benissimo. Se ci sono degli ostacoli a metà del mese nell'avere alcuni pagamenti o nel riscontrare l'adempimento di quelle
di quei programmi che ti sei fatta o ti sei fatto, assolutamente a fine mese riprende a scorrere tutto, e quindi vedo entrate, pagamenti, il denaro fluisce, nuovi investimenti. Magari vuoi fare nuovi investimenti, stai pensando a qualcosa, l'imperatore ha anche la casa, la stabilità. Ci possono essere delle difficoltà che verranno sciolte a fine mese, ok? Con il cavaliere di denari. Andiamo a vedere, se stai aspettando invece un lavoro, vedo che c'è un po' di attesa per i primi giorni, le prime 2 settimane, però qua c'è la proposta in concreto a fine mese. Vediamo ancora cosa ci raccontano. Cavaliere di spade, regina di denari, 3 di coppe, 9 di spade. Guarda, ti vedo tendenzialmente qui amministrare perfettamente le tue risorse in ambito casa, lavoro, sarai molto tranquilla, molto tranquillo per quanto riguarda le questioni che riguardano la tua stabilità, casa, lavoro. Ti vedo festeggiare anche, no? Siamo a dicembre, anche con le festività. 3 di coppe, stare con le persone con i tuoi amici. Non mi mettono in particolar modo la famiglia, mi mettono degli amici con cui tu scegli di condividere questi momenti importanti, possono essere ovviamente le persone in famiglia, però ti vedo celebrare o festeggiare con delle persone a cui tieni. 9 di spade, un po' di preoccupazioni riguardanti queste cose di lavoro ci possono tornare ad essere, però li andiamo a vedere subito, vediamo perché 9 di spade. 9 di denari. Per quanto riguarda alcune questioni di lavoro che ti possono dare un po' di preoccupazioni, però io ti dico a fine mese si risolvono, mi spiego? 9 di denari, 10 di bastoni, situazioni che si fanno magari un po' pesanti a livello lavorativo, forse c'è molto carico di lavoro, però ti dicono non ti preoccupare, va tutto come deve andare. Tu pensa soprattutto a stare un po' più rilassato o più rilassato, ok? Vediamo energia positiva per te in questo mese. Il paggio di spade, energia positiva, saprai assolutamente avere le idee chiare su come gestire tutto quello che ti troverai a fare. Avrai le idee chiare, le idee lucide. Il paggio di spade al positivo mi parla che avrai molta fiducia in te stesso o in te stesso, e avrai le idee chiare su come proseguire sulle questioni riguardanti soprattutto il lavoro, stabilità, alcuni problemi relativi a ciò che è stabile, all'ordine, alle cose che hai da fare. Avrai assolutamente le idee chiare, paggio di spade. 2 di bastoni su come aprire nuovi orizzonti, va bene? Quindi non ti fare inficiare da queste preoccupazioni. Vediamo ancora carta positiva per te dicembre 2024, scusami. 7 di coppe, si aprono nuovi fronti su cui avrai le idee chiare su come andare a investire su più fronti. Il 7 di coppe al positivo mi parla di più fronti aperti, si aprono nuovi fronti per te, e avrai le idee chiare su come andare a gestire questi fronti. Magari vuoi un'autonomia completa per quanto riguarda l'economia o qualcosa che ha a che fare con l'economia, però ti dicono non ti preoccupare, tu svagati, che le cose poi si sciolgono, ok? Soprattutto ricordati, come ti ho detto alle prime carte dell'inizio, ricordati le tue radici, ricorda i tuoi avi, i tuoi antenati, perché sono un esercito di forze che ti supportano nell'avere ispirazioni e idee, d'accordo? Fammi vedere un'altra cosa, di cosa parla il 7 di bastoni? Dell'8 ai denari, mi parla di un po' di problemi che ci possono essere a metà mese sul lavoro, un po' di ostacoli che però alla fine vengono risolti, un po' di ostacoli, difficoltà, dei limiti sul lavoro, su ciò verso cui ti stai impegnando, però verranno risolti con le idee chiare, si apriranno nuovi fronti per te. Cosa avviene dopo il 9 di spade? Vedi, te l'ho detto, c'è il giudizio, sono decisioni prese sulla base, sia decisioni tue sulla base di una mente lucida che avrai, sia una rinascita a livello lavorativo laddove stavi avendo un po' di, o potresti avere un po' di pressioni a livello mentale, mi spiego? Ok ragazze mie e ragazzi, questo per avere un quadro generale su tutto. E adesso, dopo questo quadro generale, passiamo ad analizzare l'amore. Allora, andiamo a vedere Sagittario sull'amore. Andiamo a vedere prima di tutto con gli oracoli, dicembre 2024, poi durante le settimane facciamo altre stese sull'amore, no? Però vediamo a livello generale,
dicembre 2024, in amore cosa accade? Carte guida oracolari, prima di tutto, carte guida oracolari. Una carta guida, poi ci mettiamo quest'altra. Ok, allora, carta guida oracolare sull'amore. Amore festoso, ti vedo compartir, si dice in spagnolo, condividerti con le persone che ami, con la persona che ami, amore festoso, riconciliazioni, vedo qui, vedo anche un amore tendenzialmente stabile, persona divorziata, autunno. Guarda, se abbiamo avuto delle situazioni o possiamo avere delle situazioni o possiamo riconciliarci con una persona che stava attraversando un divorzio, o puoi avere un rapporto con una persona che è divorziata, o tu puoi essere divorziata. Qua vedo un amore festoso da un divorzio o da che è potuto essere una separazione con qualcuno. Sì, vedo anche nuove conoscenze qui, se ti sei divorziata o separata da poco. Vedo un amore festoso e qua persona divorziata. Puoi conoscere una persona divorziata. Va bene, vediamo un po' cosa ci raccontano i tarocchi in merito. Vediamo, Sagittario, amore, andremo a mettere una fila della come è andata a stare voi in amore, l'energia della persona che arriva nei tuoi confronti e poi cosa succede in amore a livello generale per te. Sagittario, amore, come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario in amore a dicembre 2024, visto che abbiamo i pianeti a favore per quanto riguarda la parte relazionale, empatia. Vediamo come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del Sagittario in amore. Il diavolo, 6 di denari, il matto. Io qua vedo un punto e a capo con qualcuno, o nell'amore vedo un punto e a capo. Qua abbiamo la regina di bastoni. Molti di voi si aprono al nuovo, conoscono gente nuova, vi aprite al nuovo. Per alcuni di voi c'è una persona che vuole fare le cose bene con te ed è ossessionato nel andare incontro a un equilibrio con te, cercare di venirti incontro. C'è una persona che ha forte passione nei tuoi confronti e vuole far andare bene le cose con te. E vedo che il matto mi parla di una nuova tappa insieme a questa persona. Oppure sei tu che sei stata o sei stato molto concentrata sul tuo lavoro, nelle tue ambizioni, o in quello che necessita i denari, insomma, le cose pratiche, sei stata molto ambiziosa nell'andare incontro alle cose pratiche della tua vita e qua con il folle ti apri al nuovo a livello emozionale, sì. Magari ci sono state anche cose molto stressanti da un punto di vista pratico, pragmatico, e adesso con il matto vivi la vita così come viene e ti apri al nuovo, insomma. Vediamo l'energia della persona che viene incontro, che ti viene incontro. L'energia della persona che ti viene incontro, dicembre 2024, per le mie ragazze del Sagittario. Qual è l'energia nei tuoi confronti? La ruota della fortuna, il 6 di bastoni e il paggio di bastoni. C'è una persona che dimostra molto interesse nei tuoi confronti, ha un cambio di attitudine nei tuoi confronti, o è una persona completamente nuova che arriva da una situazione un po' difficile della sua vita. Può essere una persona divorziata, una persona che ha avuto delle difficoltà, però una persona che ha ripreso il controllo in mano della sua vita dimostrerà molto interesse nei tuoi confronti, soprattutto per quanto riguarda un interesse che gli piaci molto a livello fisico, o dimostra interesse in questo senso. Ok, una persona che dimostra interesse nei tuoi confronti, che vuole conquistarti, sì, vedo questa energia qui. Vediamo alla fine cosa accade in amore per te. La regina di spade,
il 4 di denari e l'asso di coppe. Allora, qua c'è un nuovo amore per te verso il quale non ti apri subito, oppure c'è il rinnovo di una relazione verso il quale non ti apri proprio subito. Qua regina di spade, persona divorziata, può essere che ci siano stati problemi in amore, oppure c'è stato un distaccamento, no? Qua vedo una certa rigidità, e poi c'è l'asso di coppe. Qua vedo che a fine mese, o comunque già dal periodo delle festività, con l'asso di coppe, il paggio di bastoni, il matto, tu ti lanci a questo nuovo, va bene? Tu ti lanci a questo nuovo o al rinnovo della relazione con una stessa persona. Vedo questa persona che ha tutta intenzione di mostrare interesse nei tuoi confronti, di farcela, di parlarti, di esprimere questo interesse. Vedo te alla fine lanciarti dopo che sei stato stressato su altri fronti, o è una persona che non può lasciarti andare, ha molto interesse erotico, passionale e sessuale nei tuoi confronti. Fatto sta che io vedo una certa rigidità iniziale nel confrontarsi, magari rimanete sulle vostre posizioni entrambi per qualche giorno, e poi qua vedo l'asso di coppe, mi parla di un rinnovo di una relazione o l'entrata di una nuova relazione. Abbiamo Venere in Acquario, quindi Mercurio in Sagittario, no? Se non sbaglio prendiamo il quaderno. Sì, le comunicazioni sono ben aspettate, assolutamente. Venere passa in Acquario, è un amore diversamente romantico, scritto, non un po' controcorrente, e racchiude in sé estremi che sembrano apparentemente inconciliabili, no? Cioè, detesta la solitudine, ma al contempo detesta l'invasione dei propri spazi, la Venere in Acquario. È come se si costruisce i rapporti su misura, discostandosi da ciò che va bene per il resto del mondo. È come se tu con questa Venere in Acquario tendenzialmente andrai a immaginare e anche a creare, perché c'è l'asso di coppe, quindi alla fine qua ti lanci il rapporto come piace a te. Va bene? C'è questa necessità di creare un rapporto come piace a te. Io ti vedo col matto qua, più viverti la vita così come viene, senza troppo impegno, nel senso proprio che quell'impegno che invece potrebbe mettere una Venere in Capricorno. Abbiamo questa Venere in Acquario che spinge di più a esplorare, ti vedo più a esplorare la voglia di andare incontro all'altra persona senza troppo impegno invalidante. Se per te un impegno è giusto, è quello con la persona autentica, allora ti lanci, lo fai. E qua vedo che c'è questa opportunità, va bene? Vediamo il lato positivo, carta positiva per te in amore. Abbiamo il Papa, carta positiva. Io ti dico, carta positiva il Papa mi parla prima di tutto che tu creerai, secondo le tue nuove credenze, di quello che per te è un rapporto di valore, andrai incontro a quello che per te è un rapporto di valore. O a dei rapporti di valore. Perché ti dico rapporti di valore? Perché la Venere in Acquario ha questi estremi che sembrano apparentemente inconciliabili, ma siamo qui a andare verso l'uomo trascendente, l'uomo nuovo, laddove vero A può essere vero anche B, invece per la mente razionale se è vero A non può essere vero anche B. E quindi cosa sono questi nuovi valori di cui il Papa ci parla, no? Io amo una persona e ne posso amare anche un'altra, questo dice la Venere in Acquario. Amore non significa necessariamente essere intimi anche a livello fisico con qualcuno, ma sentire un amore profondo per una persona e non andarci a letto necessariamente. Mi spiego, sto cercando di farle in parole povere cosa impone questa Venere in Acquario, cioè aprirsi alle infinite possibilità della sperimentazione dei propri sentimenti. Allora tu con il Papa al positivo ti apri alla sperimentazione dei tuoi sentimenti. La Venere in Acquario, quando trova una persona autentica veramente, si lega in modo indissolubile, ma continua a rimanere questa sua visione aperta, un po' come il matto. L'Acquario ha a che fare con il matto, e tu con questa fila di carte hai proprio questa predisposizione a voler conoscere profondamente chi sei a livello emozionale e a darti alla vita. Tant'è che il Papa al positivo mi dice: creerai le relazioni come le vuoi tu, seguendo il tuo istinto primordiale e seguendo questa Venere in Acquario che ti apre a questo nuovo umanesimo. Tant'è che vedo festa qua, amore festoso, mi spiego. Tipo, qua abbiamo persona divorziata, amore festoso. Si può amare il proprio ex marito, ma magari non andarci più a letto, mi spiego?
Ecco, io ti amo, ma amo anche la persona che ho conosciuto, per esempio. Questo, questo è ciò che la Venere in Acquario, siamo con Plutone, poi diretto in Acquario, è l'era dell'Acquario quella a cui stiamo andando, in cui ci fa battere le frontiere del moralismo, ci fa battere le frontiere di quello che è giusto o sbagliato per una società. Per te che cos'è giusto? Questo è il senso, ok? Andiamo a vedere adesso carta e poi con adesso ne voglio mettere un'altra qua sul Papa, carta positiva per te in amore. La regina di denari. Qua abbiamo una persona che si vuole impegnare seriamente con te, ma proprio mi parla di matrimonio e di convivenza qui. Sì, mi parla di matrimonio e di convivenza. A te ti vedo mettere un po' sulla difensiva, cioè fare lo scanner agli altri. Però qua è una persona che si vuole impegnare con te. 3 di coppe. Vediamo energia negativa in amore. Energia negativa, il cavaliere di coppe. Non ti fidi tanto inizialmente. Ecco perché secondo me te la prenderai anche con calma seguendo questi tuoi postulati essenziali, i tuoi nuovi valori. Non ti fidi tanto. Abbiamo il cavaliere di coppe qua che mi parla di un inizio magari del mese in cui non c'è questo invito d'amore, o comunque tu non sei predisposto o predisposto, però dopo c'è. Che abbiamo Regia di Spade, 4 di denari, cioè abbiamo un po' i primi giorni del mese un po' più ritirati, no? Fammi mettere un'altra sul cavaliere di coppe. Cavaliere di denari. Non arriva la proposta in concreto inizialmente, però a fine mese sì. Non arriva la proposta in concreto, forse ci sono problematiche di denaro, di lavoro tue, credo qui, o situazioni che rallentano di natura lavorativa. Però poi alla fine qua c'è questo asso di coppe. Di cosa mi parla l'asso di coppe? Il 9 di denari. Guarda, qua c'è una persona che ti apprezza veramente così come sei, nella totalità. Re di bastoni. Qua c'è una persona che tu vuoi, una persona che ti apprezza completamente così come sei. La metterai alla prova questa persona. Arriva a metà del mese, secondo me, o a fine mese ti rendi conto di questa cosa. C'è una persona che ti apprezza totalmente, le tue qualità, ecco perché te la prendi con calma seguendo i tuoi ideali, mi spiego? Perché all'inizio del mese, più che sull'amore, ti vedo più impegnata su altro. Poi alla fine ti lanci. Dammi un'altra sull'asso di coppe. 6 di spade, sì, a fine mese procede. C'è una persona che si vuole impegnare, ripeto, in modo importante con te. Tu te la prenderai con calma, mettendo anche alla prova questo rapporto o quello che hai da fare. Te la prenderai con i tuoi tempi. Alla fine vedo che c'è un avanzamento, si procede. Questioni legate al denaro, al lavoro, altri impegni possono rallentare un po', però vedo che le cose poi fluiscono, ok? Andiamo a vedere adesso con i miei oracoli lui-lei per tutte le ragazze nuove, li potete trovare sotto l'info box in descrizione. Cosa ti dirà questa persona? Qua abbiamo anche il segno del toro, vergine, capricorno, acquario, gemelli, bilancia, ariete, capricorno, ok. Vediamo un po' cosa ti dirà questa persona. Vorrei darti tutto quello che non ho mai avuto, perché ti amo più di quanto avrei mai creduto possibile. Qua c'è una persona che vuole darti tutto, perché ti ama più di quanto avrebbe mai creduto possibile. Te l'ho già detto qui. Cos'altro ti dirà questa persona? Non sono stato onesto. C'è una persona che non è stata onesta con te, o che magari può non esserlo appena la conosci, perché vedo una persona un po' più chiusa e tu stai un po' a fare lo scanner, diciamo. Però qua ci sono anche confessioni, c'è un'apertura di cuore, ok? Cos'altro? So di aver sbagliato, ho avuto paura. C'è una persona che ha potuto sbagliare con te per paura. Vedo che tutto si risolve però secondo i tuoi tempi. Diciamo che tu alla fine ti lanci, vuoi andare incontro a questa persona, però diciamo che tu, il tuo approccio, sai qual è in questo mese? Vado incontro a stare bene con l'altro, va bene? Cerco di andargli incontro, però più mi vivo la vita quotidianamente, questo è il tuo approccio, ok? E qua c'è una persona che vorrebbe darti tutto, però per altri motivi c'è un certo rallentamento, d'accordo?
Fatto questo, ragazzi miei ragazzi, è la consapevolezza che rende l'uomo libero, no? I tarocchi ci servono a vedere sono le immagini che la tua anima ti proietterà affinché tu possa fare un certo tipo di evoluzione di esperienza. Ricordiamo, l'esperienza, il postulato cardine è la tua maestà femminile. Anche qua abbiamo la regina di denari, anche se sei uomo, no? Cioè, aver fiducia di te stesso nella tua fede, nelle tue nuove credenze. E quindi questo ti permetterà di avere un certo discernimento sulle cose, non essere esaltato, esaltata, goderti le cose nella profondità, senza esaltazione, ma con quella gioia nel cuore che solo la terra, questi denari qui sanno dare. Mi spiego, ricordiamo le radici anche, no? È una grande svolta per te questa in questo dicembre 2024, ok? Quindi, ragazze mie e ragazzi, io vi faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua!